Oh no, yeah yeah Baby ho il sole in testa come nelle Hawaii Lei mi guarda come se non mi avesse visto mai Su una spiaggia con quegli occhi baby mi fai così Mi fai così, yeah yeah Arrossisci quando passo come un frutto tropicale Se rivedo quel tuo sguardo io vedo il mare Locca, locca, locca vuole solo la mia bocca, bocca, bocca E se lo muove, locca, locca, locca perché ho solo Rapapapam, rapapapam, ti piace quando ti stringo a force E lo vuoi sempre tutte le volte Locca, locca, locca vuole solo Rapapapam, rapapapam, pam Non bevesito un'altra notte ancora Noi su una spiaggia come a Pamplona Dimmi cosa hai Togli quei vestiti e beviamoci un drink Così tropicale che sembra di essere a Medellin Sciogliti i capelli e facciamolo sì Un altro tuffo un'altra notte, un altro estate così Arrossisci quando passo come... Serissimo adesso in calcio, serissimo Numero 28, Alessandro Caglio e Antonio San con l'Areno Clio, ritornati Grazie Come state? Bene Eravate anche voi in fisica finanza Sì, direi Qual'era il pensiero che facevate durante il lockdown? Mi aspettavamo questo giorno fondamentalmente Ti immaginavate la rampa? Eh sì Maria che diceva il stupidaggine Voglio approfittare, posso Maria? Dedicare questo rile a mio nipote, a Matteo Posso? Tu lo conosci Matteo? Non può correre Non può correre Ve lo dediciamo a lui Speriamo di fare una bella gara per lui E combattere una gara più importante Sì, sta affrontando una gara ben più complicata Che è molto più importante di iniziare E qui lui lo sa Insomma, ogni tanto ci scambiamo delle cose Per cui io sono sempre molto vicino a Matteo Un grande abbraccio a lui Ho il suo tasto per la persona Oh lui, mi amore Poi qualcuno in maniera suda Mi vede dato fuoco la sua macchina Qualche parte fa E' stato uno del senno Matteo, grazie a te per averciato ricordato Il numero di gara è in sotto Per Alessandro Paggio E' Ma la signora è da 10 anni qui Il numero di gara è in sotto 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 Il numero di gara è in sotto